PREGHIERA PER I DEFUNTI O Dio, salvezza di chi spera in te, non nascondere ai tuoi servi la luce del tuo volto. E concedi a quelli che si sono rivolti a te, nel dolore, di lodarti per sempre nella terra dei vivi. Per Cristo nostro Signore. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen.